Per quanto riguarda la nostra facoltà, vedremo come alcuni strumenti, uso di social, Facebook, varie cose, internet in generale, roba del genere, possono essere presi porto e mezzo per commettere dei reati. Siccome questa serie di reati particolarmente gravi, molti ne parlano, insomma, ogni giorno più purtroppo c'è un fenomeno, allora vorrei tanto che comprendiate bene che cosa siano questi strani fenomeni, cioè strani, questi brutti fenomeni. Cominciamo dallo stalking. Allora, l'origine, cos'è lo stalking? Lo stalking originariamente identificava nell'Inghilterra del 1500 un sistema di caccia, quindi inseguire una preda, metterla nelle condizioni cosiddette spalle al muro e creare una serie di problemi e poi colpire questa preda. È stata usata da un giornalista nel 1975, credo fosse del New York Times, e da lì è diventato un'identificazione di un classico tipo di comportamento criminale. Che cos'è lo stalking? Allora, lo stalking è sicuramente una reazione patologica, cioè è un comportamento attuato da un soggetto nei confronti di un altro soggetto, che è abbastanza comune. Molti reati sono effettuati direttamente contro una persona o contro le cose di questa persona. Ma lo stalking è caratterizzato da un continuo stato di minaccia e di apprensione creato nella vittima, tale da rendere la vita normale, le relazioni sociali e la vita familiare completamente impossibili. Lo stalker identifica poi, come vedremo, un soggetto, normalmente una ex moglie, una ex fidanzata, oppure potrebbe anche essere un soggetto che è stato solo identificato e nella mente malata dello stalker si concretizza nella vittima predestinata. E quindi consiste in una serie di comportamenti ossessivi, in forza dei quali lo stalker insegue, crea tutto un mondo reale per la vittima, tale che questa persona non riesca più a fare niente. Le vittime dello stalker normalmente non riescono a reagire, poi vedremo perché. Sono costrette molte volte a cambiare città, a cambiare amicizia, a cambiare lavoro, a fuggire. E purtroppo in moltissimi casi questo non è sufficiente. Allora, c'è anche una variante leggera dello stalker, che è la IRO, cioè è una intrusione relazionale ossessiva ma limitata. Io credo che tutti voi nella vostra vita abbiate commesso, virgolette, un IRO, ossia è la famosa storia: voi avete un fidanzato o una fidanzata, un ragazzo o una ragazza, chiunque esso sia, vi lasciate, saluti e baci. La persona lasciata tendenzialmente ha un percorso che in psicologia si chiama il percorso periodo del lutto, che varia da 6 mesi a un anno secondo l'incidenza della perdita della persona. Il concetto di periodo del lutto è strettamente legato alla morte di qualcuno, la morte del coniuge, la morte dei figli, che sono estremamente pesanti, permettono dopo un certo periodo di tempo di riprendere più o meno una vita quasi normale, ma non verrà mai cancellato lo stato di sofferenza patologica. Però nelle altre relazioni normali succede, 2 si lasciano, questa è la situazione dell'IRO, ossia voi lasciate il vostro partner, questi non riesce a comprendere il perché o il per come, non se ne fa una buona ragione. Allora cosa fa? Comincia a mandarvi messaggini, ma perché non tornate, vi manda fiori eventualmente, chiama, telefona agli amici, dice: ma avete visto Carlotta, avete visto Francesco, cosa sta facendo, dove va, cosa non fa? Cioè crea una situazione di un certo disagio di questo tipo. Però poi la cosa si attenua nel tempo e scompare. Nello stalker questa situazione non succede. Lo stalker, soprattutto lo stalker maschile, non solo compie una serie di molestie, ma persevera e comunque in moltissimi casi purtroppo termina con l'omicidio della vittima, altre volte con l'omicidio-suicidio, nella peggiore delle ipotesi con l'omicidio-suicidio e omicidio degli eventuali figli o del nuovo compagno o compagna della persona. Qual è la base
La base di questo comportamento sicuramente è una carenza di rapporti sociali, carenza di rapporti affettivi, ma è una distorsione. Il problema fondamentale è dato da questi termini, cioè lo stiamo studiando, e poi il teatro della comunicazione vedremo è importante, perché voi oggi manetate e giocate con tantissime cose. Si è arrivati a degli estremi tali per cui addirittura la giurisprudenza della Cassazione ha ritenuto che anche l'invio di uno o due pochi messaggini a un soggetto che non gradiva ricevere questi messaggini fosse il presupposto per l'applicabilità della sanzione dello stalker, che mi sembra un pochino esagerato. Vedremo anche degli episodi particolari, ma comunque cos'è che determina e caratterizza questo soggetto? È questa mancanza di relazione. Ha delle ossessioni, delle visioni, per cui lui proietta se stesso nei confronti di una determinata persona. Lo stalker, a mio giudizio, è uno psicopatico, e la differenza fra lo psicopatico e per esempio lo schizofrenico è quel soggetto che sente le voci, me l'ha detto qualcuno in alto e io compio reato. Quel signore che un paio di anni fa è andato in giro per via del Padova armato di una piccozza e ha ucciso un po' di persone. È squilibrato, ma squilibrato nel senso che non era incapace di intendere e di volere, non riusciva a connettere, quindi quello, infatti mi pare che sia stato poi condannato in base a un concetto forse incapace di intendere e di volere, quindi ha avuto una serie di sanzioni diverse rispetto agli normali, ma in realtà non era così. Lo psicopatico classico, e questo vi serve anche nella vita perché li troverete, ha una graduazione che va dal minimo al massimo. Il massimo, farò alcuni esempi interessanti, sono i serial killer, no? Ma lo psicopatico è un soggetto estremamente intelligente, molto determinato, estremamente falso e bugiardo, che tenderà a seminare zizzania nel vostro mondo. Cioè la tendenza dello psicopatico, quindi dello stalker, è di isolare qualcuno dal suo contesto. Isolato questo qualcuno dal suo contesto, ha maggior possibilità di interferire con la vita di questo soggetto. Casi estremi vedremo proprio lo psicopatico classico. Lo stalker per me è un psicopatico, e la differenza tra lo psicopatico e lo schizofrenico o alcune forme paranoidee esasperate, ossessive, è data dal fatto che lo psicopatico sa benissimo ciò che sta facendo e sa benissimo ciò che vuole. Non c'è niente che lo possa fermare. Leggendo trattati, sono cose simpatiche scritte da psichiatri soprattutto, emergono delle situazioni assurde. Avevano intervistato uno psicopatico non violentissimo, questo qui aveva ciucciato il conto corrente della mamma e alla domanda ma perché l'hai fatto? E io ho detto ma era come avere un vasetto di biscotti aperto lì, perché non potevo mangiarli, no? È più forte di lui, quindi non ha freni inibitori. È inutile dire a un serial killer guarda che se ti beccano negli Stati Uniti o in altri paesi ti segano completamente, hai la pena di morte, oppure ti becchi 47 ergastoli in un ambiente che non è proprio il massimo della felicità. Non serve a niente. Ha questo chiodo fisso e lo deve portare a termine. Ecco perché lo stalker, tutti i fenomeni di stalking, quindi lo stalker si comporta così. Perché queste donne non vengono lasciate da sole e tranquille? Perché per quest'uomo l'obiettivo assoluto è dominare e controllare questo soggetto. E più il soggetto subisce e manifesta esteriormente la propria situazione di disagio, maggiormente lo stalker è felice e contento e la può esasperare fino ai limiti, poi vedremo situazioni completamente andate. Ecco, guardi quello che avevo detto prima, cioè il fatto di tendenzialmente c'è sempre una leggerissima forma di stalking delle relazioni normali. Conoscete una persona, le seguite, chiacchierate, fate, ma questo, cioè l'elemento caratterizzante da simili comportamenti che possono anche essere non particolarmente graditi o noiosi, cioè se a me la signorina Y non piace, è inutile, non ho mai stato tamponato dalle signorine, cioè io tampono la signorina Y, e la signorina Y non ne vuole sapere di me. Malissimo, però, pazienza. E a questo punto, qual è la situazione? E dirà, oh, qui un rompianima, e vabbè, dopo un po' poi tanto la smette, e sarà una signorina educata, e mi dà un po' di corda, e col tempo, se uno non è stupido, capisce. Lo stalker, invece, vuole controllare e usa la paura.
il comportamento dello stalker è un comportamento ossessivo per indurre la vittima a temerlo, perché solo così è sicuro di avere il controllo totale della persona e così facendo supera tutti i limiti, per cui potrebbe arrivare benissimo come arriva in situazioni estreme. Sto cercando di sintetizzare perché questo è un riassunto, un bigino di... Quindi, come vi dicevo, è questo il problema. Si era persino pensato che lo stalker fosse un narcisista, ma in realtà sicuramente c'è una componente narcisistica nello stalker, però non incide in maniera tale da rendere il comportamento dello stalker così psicopatico. Il narcisista normalmente è chiuso su se stesso, vedete, cioè ha una sua visione del bello, chiamiamola così, del bello improprio, quindi tutto quello che è esterno è marginale, può essere funzionale solo al suo atteggiamento, virgolette, narcisistico, cioè voi mi guardate perché io sono estremamente bello, estremamente intelligente, estremamente bribam, perfetto. È difficile che un narcisista crei dei problemi, tutt'al più potrà essere noioso, potrà essere egocentrico, quando alla fine della cena dite cazzo, qua parla sempre solo di lui, cose di questo genere, però non rasenta queste situazioni. Vi potrebbe essere una componente fra l'atteggiamento narcisistico e poi l'atteggiamento psicopatico, perché comunque c'è una forma narcisistica, perché se io tento di fare qualcosa contro qualcuno, in particolare lo stalker contro una donna, la situazione è che comunque io mi piaccio, cioè non riesco a capire perché cotesta fanciulla non voglia aggredire le mie attenzioni, quindi una componente sicuramente c'è, però non è così incidente da creare problemi. Qui ho detto, ve l'ho anticipato, qual è il problema dello psicopatico. Il problema dello psicopatico è che sa benissimo esattamente ciò che vuole. Questo signore che vedete, adesso ve ne farò vedere qualcun altro, sono dei serial killer. E questo qui era un corso che facevamo per la facoltà di medicina sulle incidenze comportamentali, cioè ci sono degli studi avanzati, vedremo, sui neuroni, che studiano se effettivamente alcuni soggetti abbiano delle predisposizioni genetiche al comportamento di alcuni atti. Ed è stato provato, qui ragazzi parliamo di frazioni di millesimo, è stato provato che in alcuni soggetti, per esempio c'è stato un caso di un signore che aveva ucciso, mi pare fosse a Trieste, fuori dalla stazione erano due signori che avevano litigato e questo l'ha ucciso. Il tribunale, una serie di accertamenti, è stato il primo, poi c'è un altro di Como anche, aveva accertato, usando le neuroscienze, quindi le risonanze, eccetera, che in questo signore, vabbè, ve l'ho fatto vedere prima, allora, la parte razionale del vostro cervello è qua, nell'amigdala, nella parte frontale. L'amigdala, che è la parte centrale, è quella che trasmette le emozioni. Dopodiché tutte le vostre emozioni verranno filtrate e controllate dalla parte razionale. Molte volte ci sono dei carichi tali di emozioni per cui la parte razionale non riesce a filtrarle e a catalogarle perfettamente. Allora in certe situazioni scatta l'adrenalina. Se voi siete in una situazione di pericolo e voi percepite che ci sia questo pericolo perché l'amigdala vi dice attenzione, qua la situazione è tragica, è un classico durante i combattimenti, la guerra, a quel punto scatena l'adrenalina che vi impedisce di avere dei ragionamenti o dei correttivi del comportamento, ma vi dice sicuramente ragazzo mio corri e corri più veloce che puoi perché qui la situazione è quella, o chiuditi a chiave più veloce che puoi. Quindi in questi soggetti che avevamo visto c'era l'amigdala mandava un impulso ai lobi frontali del tipo io adesso gli do un pugno, soltanto che il pugno, l'azione di dare il pugno o la coltellata iniziava, parliamo di millesimi di secondo, prima che la parte frontale desse l'ordine di colpire. Quindi si ritiene che, poi gli studi andranno avanti, adesso poi ragazzi stiamo parlando di campionature strane, molto ridotte, quindi sicuramente è comprovato che geneticamente ci sono dei soggetti che sono destinati o predestinati a un comportamento di questo tipo. Questo non è che sia una gran bella notizia, tutt'al più potrebbe aiutare il disgraziato in una serie di riduzioni di pena. Infatti nel caso di specie la Corte d'Appello di Trieste mi pare avesse ridotto
la pena, adesso non so, da 30 anni a 20 anni, poi voi sapete che tanto l'ergastolo è stato dichiarato incostituzionale. Voi potete anche chiedere un rito abbreviato e ci sia un'ulteriore riduzione della pena. Quindi oggi, dal mio punto di vista, io ritengo che molte volte ci sia una risposta del legislatore, però la fatto del legislatore, non dico della magistratura, del legislatore, inadeguata rispetto alla gravità del fatto. Però così è e così va. Dunque, stavamo dicendo, ecco vedete, la situazione, noi percepiamo quando un altro ha paura o quando noi abbiamo paura, cioè c'è un fatto di empatia. Lo psicopatico, quindi lo stalker, e poi vedremo generalmente chiunque commette i femminicidi, questa situazione non la percepisce, cioè lui percepisce che la sua vittima è nel panico. Ma sapete, come dare a me una pralina al cioccolato, comincio a dire, vado in estasi, e quindi è totalmente indifferente. Ed ecco perché in molti soggetti, parliamo degli assassini, dei serial killer, non del femminicida, questa maledetta pretella mi scivola sempre via. Dicevo, nel comportamento del serial killer, perché il femminicida non tortura, ammazza e basta, come vedremo. Lo psicopatico, serial killer no, si diverte. E allora a maggior ragione, ecco perché più la vittima urla o piange o si dispera o manifesta dolore, più poi infierisce. Perché riceve una gratificazione da questo fatto. Tanto per rallegrarvi le idee, questo signore qui, Jeffrey Dahmer, era stato il famoso cannibale di Milwaukee. Questo quanti ne aveva combinati? Dal 78 al 90 aveva fatto aveva fatto una trentina di vittime, no? Si è beccato 15 ergastoli, 15 vittime. Nel Wisconsin non c'era la pena di morte. Ecco, questo signore, questo qui è stato ucciso mentre scontava la pena da uno schizofrenico puro che l'ha coltellato gridando Dio l'ha detto e io lo faccio, tac tac, e quindi insomma c'è stata una adesso questo qui rende ricordo a volte come la stupidità umana o la superficialità sia grave. Avrebbe potuto essere scoperto prima, perché aveva tratto in casa un ragazzino, l'aveva mezzo drogato e aveva cercato di iniziare un po' di pratiche sessuali abbinate a pratiche tac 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 tac, no? Il ragazzino è riuscito a scappare mezzo nudo dalla casa e corso in strada ed è stato fermato da 2 poliziotti. I 2 imbecilli hanno capito da dove stesse uscendo, l'hanno riaccompagnato e Jeffrey ha detto sì, no, era qui con me, sai, si è drogato, un po' scemo, me lo riprendo io, gliel'hanno ridato. Quindi quello si è riportato in cantina e ha fatto quello che doveva fare, l'ha fatto fette. L'hanno beccato in una situazione analoga alla seconda volta, stessa scena, qualcuno è riuscito a scappare, solo che la pattuglia quel giorno era diversa e quindi sono entrati armi in pugno e hanno scoperto tutto quello che c'era da scoprire. I 2 poliziotti a quanto pare sono stati allontanati, ma il danno l'avevano fatto. Questo signore, Walker, sì, anche no, la ragazza, questo qui era, senza occhiali bene, Olson, questo simpatico personaggio, questo qui stessa scena, questo qui era canadese, ha ucciso un po' di ragazzine e ragazzini vari, poi l'hanno beccato. Ha avuto il coraggio di chiedere alla famiglia delle vittime $10.000 per indicare dove aveva seppellito i resti delle sue vittime. La famiglia A, la famiglia B, la famiglia C. Perché ha detto, con questi soldi io posso permettere alla mia famiglia di continuare a vivere anche io, anche se io vivo in galera. C'è stata una forte polemica in Canada sul fatto, perché qualcuno ha detto ma siamo matti, altri hanno detto beh no, forse è l'unica maniera per restituire i corpi alla famiglia delle vittime, e poi mi pare che sia morto di tumore, sì, di cancro, esatto. Questo qui è Romanovich Riassio, lui mangiava, era un cannibale vero e proprio, è una situazione di follia totale e assoluta. Anche qui è stato fermato per caso da un poliziotto della stazione perché si era accorto che qualcosa non funzionava, ha tirato fuori la pistola in russa il poliziotto, questo ha perso il controllo, aveva la borsa con delle fettine, insomma, di cadaveri. Ted Bundy, altro soggetto, no?
La peculiarità di questi criminali è data dal fatto che hanno delle vite apparentemente perfettamente normali. Sono membri del consiglio di classe, se sono cittadine piccole fanno parte della comunità religiosa, seguono la crescita dei bambini dei vicini, organizzano feste, fanno cose di questo genere. Salvo poi avere il cortile di casa pieno di morti o la cantina con il cemento sopra. Quindi questo, ragazzi, è il comportamento dello stalking. Maschietti. Però attenzione, visto che la festa delle donne c'è anche lo stalking femminile. Oddio, come dicevo sempre, riuscire a comprendere la mentalità delle donne è estremamente difficile, no? È veramente complesso. Però ci sono. Ecco, la peculiarità, c'è una signora, no, diciamo la peculiarità essenziale che normalmente la donna non uccide, tutta più usa delle armi improprie, il ferro da stiro, il mattarello, veramente, cose di questo genere, ha delle reazioni, però non arriva, credo siano pochissimi casi di omicidio determinato da questo comportamento femminile. Però sono dei casi ugualmente pesanti. Quella signora di Rotterdam, di cui non siamo riusciti a avere il nome perché gli olandesi sono estremamente riservati, sia sul fatto che non riescono a creare una sede per l'AIMA, no? Per la non dico niente, non vogliono mostrare niente e comunque non sono riuscito a risalire agli estremi. Comunque la sentenza c'era, questa signora aveva effettuato 65.000 telefonate ad un povero signore con cui aveva avuto una breve relazione in un anno. E quando il giudice le ha detto, ma signora, non le sembra di avere un filino esagerato? 2 telefonate, tanto per fare qualcosa, quindi vedete che un po' di squilibrato c'è. Questa simpatica signora qua, un'altra, questa qui continuava, questa aveva minacciato anche il vicepresidente degli Stati Uniti, minacciava un po' di qua, ma aveva la sua ossessione era il poliziotto che aveva beccato. No? E cosa ha fatto? Pensate che, per dire il livello, quando è stata portata in carcere, cioè dal carcere al tribunale, si era seduta sul suo banco, no? Poi sapete che loro comunque sono incatenati, non si sa come, è riuscita sicuramente una graffetta qualcosa da scrivere sul legno del banco il nome del poliziotto dicendo tipo Jack Dunan brutto porco, cose del genere, quindi dura, no? Cose del genere, però dicevo, non succedono di solito situazioni particolarmente strane. Ecco. Adesso però, visto che siamo un po' di tecnico, parliamo anche di alcune cose, cioè come effetto lo stalking. Io effetto lo stalking tampinando la fanciulla Tizio, il signor Caio che mi sta sull'anima, e gliene posso combinare di tutti i colori. La casistica è enorme, le donne sono fantasiose, ma anche gli uomini a volte sono fantasiosi. Un signore, mi pare di Piacenza o giù di lì, insomma, separato dalla moglie, non ne andava giù. La moglie a un certo punto continuava a ricevere multe per accesso alla zona traffico limitato dalla città. E dagli, c'erano le foto, macchina tipo, adesso una Fiat 500, targa, quella lì, sempre lì. Quindi poteva dire, le foto ci sono. Guarda, ma ne avrà avuto una ventina, una trentina nel giro di pochi mesi. Un carabiniere, non si fanno battute sui carabinieri, verificando, si è accorto che in una serie, cioè, ha visto la macchina della signora e si è accorta che nelle foto la Fiat, diciamo 500 che usava, aveva una maccatura sul parafango che non risultava dalle foto. Morale, l'ex marito aveva preso una macchina identica a quella della moglie, stesso colore, aveva duplicato la targa, quindi scorazzava allegramente nella zona a traffico limitato e faceva ricevere le multe alla moglie. Insomma, è stalking, sicuramente sì, i giudici l'hanno condannato per stalking. Io avrei un fracco di legnate sul balcone, avrei risolto il problema. Vabbè. Comunque vedete, c'è un po' di tutto. Perché ho detto questo? Perché i comportamenti sono infiniti, chiunque si sveglia la mattina, ci sono i condomini, c'è anche lo stalking condominiale, ci sono sentenze, c'è quelli che, non so, urlano, abbaiano, scatenano il cane, lasciano perdere, cose del genere. E vabbè, questo è il contesto.
Vediamo un po' voi che cosa potete fare, perché in voi io vedo già dei potenziali delinquenti scatenati. Chiamiamolo cyberstalking, no? E come vedremo il cyberbullismo. Perché? Perché voi molto probabilmente e inavvertitamente ricorrete a questi sistemi. E vi ho detto che la Cassazione ha condannato un ragazzo, mi pare, per stalking, perché aveva inviato 1 o 2 messaggi, secondo me erano un po' pochi, adesso poi molte volte non riesco, dovrei andare a vedere il testo della sentenza, quindi prendo gli estratti che riesco a leggere. Comunque pare che questo qui avesse mandato, tengo 2, 3, 4 messaggini, la signorina non avesse gradito, non c'era niente di offensivo, erano tipo mi manchi, ti saluto, robe del genere. Si è rivolta e un giudice ha ritenuto che sussistesse lo stalking, anche in questo caso, quindi molto ridotto. Perché? Perché la peculiarità, e questo cercate di ricordarlo bene quando giocate con i media, la peculiarità è data dal fatto che voi possiate inculcare o meno in un soggetto uno stato d'ansia di paura. Io non so come possa essere dimostrato lo stato d'ansia di paura per 2 o 3 messaggini di WhatsApp, però il presupposto è quello. Sapete che la legge, una volta che c'è, si applica, dovrebbe essere applicata com'è. Quindi ci possono essere degli esimenti, però il fatto che dice ma io scherzavo, non è sufficiente. Se l'altro soggetto ha recepito quei vostri messaggi come turbativa, come pericolo, scatta la sanzione penale. C'è una sorta di limite, cioè no, se lui mi scrive ciao io non gradisco, sì, infatti è irragionevole dire non gradisco ciao, hai perfettamente ragione. Allora tenete presente che una volta che sono stabilite delle norme o delle leggi che dicono che cosa sia, quale sia un comportamento che costituisca reato o meno, poi molte volte l'incidenza di questo comportamento è lasciato a un giudice. Quindi è il magistrato che può decidere e valutare nei limiti della norma di legge che cosa. Quindi probabilmente in una situazione del genere magari c'erano stati dei precedenti, dei trascorsi come chiamano loro, per cui questa situazione era già diventata piuttosto pesante. A quel punto 1 o 2 la signorina sarà andata dal giudice dicendo, mi dico non ho idea perché non ho gli atti del processo, avrà detto 3 anni fa mi ha rotto l'anima, 4 anni fa ha continuato, 2 anni fa, poi era scomparso, adesso è ricomparso, io non ho mai fatto niente ma adesso basta. Quindi, ripeto, allora, la gravità del fatto è sempre legata a un comportamento estremamente ossessivo e che incuta terrore, timore. Però oggi siccome ne capitano cosiddetti di tutti i colori, c'è anche questa tendenza ad estendere la fattispecie e quindi far ricomprendere in una situazione penalmente perseguibile anche comportamenti che di per sé stesso non sarebbero particolarmente lesivi. Morale della favola, vi sto dicendo, fate sempre molta attenzione ragazzi, poi adesso vedremo altre situazioni. Non esagerate, non scherzate, soprattutto quello che io ritengo importante è che voi abbiate la percezione del soggetto che riceve l'informazione, il messaggio. E siccome questi strumenti sono diretti ad una certa persona, al di là di WhatsApp per esempio, oppure postate qualcosa su Facebook soltanto su quella bacheca di quel personaggio, però questo può circolare. Io ricevo il messaggio, poi lo sposto, lo faccio vedere ad un altro e ad altri, quindi c'è la comunicazione. E allora, se non siamo nei livelli di un reato tipo questo, tipo lo stalking, però potremmo essere in altre situazioni penalmente perseguibili. Ci potrebbe essere la diffamazione, l'ingiuria e cose di questo genere. E poi vedremo alcuni episodi, alcune ipotesi di questo tipo. Quindi fate molto attenzione. Stavo vedendo. Sì, anche perché vedete, a volte si scherza, no? Però voi mandate a qualcuno, io non so se qualcuno è tifoso della squadra A o della squadra B, non faccio nomi. È possibile che la squadra A riceva il rigore all'ultimo minuto, una volta, 2 volte, 3 volte, che non venga dato un rigore agli avversari. Io non sono appassionato di calcio, quindi però me lo immagino. A qualcuno viene l'istinto di mandare un messaggino di che
che gli dei ti strafulmino, slanciato, perché magari l'altra persona ha quel colore di squadra o addirittura lo mandate al calciatore che ha accidenti in sabbia. Attenzione, perché mandato questo voi potete anche andare a dire ma io l'esilmente, oddio poi troverete anche magari qualcuno che accetterà l'esilmente perché siete dei fanatici della curva nord o della curva sud, per cui vi presentate in tribunale vestiti di rosso nero, di bianco nero, di azzurro, quello che volete e cercherete di giustificare il comportamento. Fate attenzione che dall'altra parte il PM non sia della partita opposta, perché allora i risultati saranno veramente cattivi. Però dicevo, vedete, mandare una situazione del genere, a questo punto la domanda è, ma non si devono più usare gli strumenti elettronici, no? È la vecchia storia delle armi, no? In particolare del coltello. Il coltello ha una sua funzione principale dall'epoca della caverna. Serve per tagliare, normalmente, dove serviva per difendersi o per uccidere delle prede, per tagliare la bistecca o la verdura, secondo se uno sia vegetariano o meno. Non è che il coltello di per sé stesso sia un qualcosa di negativo, anzi, in molte situazioni ha risolto dei problemi importanti. E come lo si usa? Allora, come la stalker femminile che usa il ferro da stiro per darlo in testa al marito o al compagno, altrettanto voi utilizzate i social media come strumento per attuare qualcosa di negativo. Vi ricordate che avevo detto attenzione che il software non è mai un servizio, è sempre un prodotto, no? Che potrà essere utilizzato per effettuare dei servizi. Stessa scena, qui questi strumenti non è che siano loro da mettere all'indice, è l'utilizzo che verrà fatto che può creare dei problemi. E soprattutto tenete anche presente che molte volte non ci sarà una sanzione penale, perché poi adesso per andare in galera bisogna anche, mi pare, commettere dei reati che implichino delle pene superiori ai 4 anni e qualcosa, quindi avrete una serie di pene alternative, domiciliari, eccetera, il che comunque vi rovinerebbe sempre la vita, vi rovinerebbe la vita in ogni caso. Però adesso ci sono anche le sanzioni amministrative, pagate delle multe. Ora, al di là del fatto che in queste situazioni magari non andate neanche in prigione, che per carità robe di questo genere non vanno bene, però siete soggetti anche delle sanzioni civilistiche. Quindi qualcuno vi farà un'azione di risarcimento danno e dovrete pagare. E credetemi, pagare lascia sempre una insoddisfazione generale. Mettere mano al portafoglio è qualcosa che non va bene. Quindi evitate di giocare in queste maniere. Volete vedere perché? Eccolo lì. Vabbè, si lo falda. Vedete cosa c'è scritto? La diffamazione. La diffamazione per l'articolo 595 è possibile anche usando in Facebook. Consiste dall'offendere l'alcuni reputazione con l'aggravante di pena se la diffamazione consiste nell'attribuzione di un fatto determinato con ulteriore aggravante se effettuata a mezzo stampa. Sì, perché poi ci sono anche, a volte si incorre in una serie combinata, poi lo vedremo quando tratteremo le parti penali del corso, una serie combinata di sanzioni, perché potete avere la diffamazione o la diffamazione aggravata, per esempio, se si considera un sistema, un social o una pubblicazione, dei post, possono essere considerati delle pubblicazioni in mezzo stampa, allora la sanzione è ancora peggio, perché poi lì si potrebbe identificare chi sia responsabile, però insomma quello che a me interessa è che voi abbiate una visione generale della possibilità di creare guai e di crearvi dei guai utilizzando in maniera scriteriata queste cose. Vedete, quello là è la diffamazione e l'altro è l'ingiuria. Allora la differenza, guarda sotto, l'onore è l'insieme delle qualità che ciascun uomo gode all'interno del gruppo sociale in cui vive, mentre il decoro è il rispetto in cui ciascun essere umano è degno. Le differenze di diffamazione o ingiuria: l'ingiuria è rapida, io e te, io ti insulto, siamo lì, io e te. La diffamazione è ampia, perché è diretta nei confronti di un soggetto, ma si estende a una pluralità di soggetti che ricevono l'informazione. Ecco perché si parla di diffamazione a mezzo stampa. Durante questa campagna elettorale mi diverto le campagne elettorali perché io mi chiedo, ma questi qua possono dire tutte le boiate,
le porcellate che dicono, insultando Tizio, Caio, Sempronio, perché probabilmente non c'è neanche più l'immunità, non lo so. Beh, se lo facessi io, 3 giorni dopo avrei già avuto 2 avvisi di garanzia, 4 frustate, qualcuno sotto casa mi avrebbe cosparso di pesce con le piume d'oca e cose di questo genere. Quindi, però insomma, tenete presente che il rischio principale, soprattutto con i social, è la diffusione totale di queste informazioni. Questo è un po' piccino, ma... Queste sono le modalità con cui lo potete attuare, vabbè, potete usare anche dei video, dei filmati, delle foto, tutto quello che volete. Vediamo un po'. C'è anche il problema anche delle mail. Voi potete anche insultare qualcuno via mail. Lì bisognerà dimostrare, avere la certezza che la mail sia partita da voi. Lo vedremo, lo sarà oggetto della parte penale quando parleremo della corrispondenza. Vi anticipo semplicemente questo. Il concetto di corrispondenza è legato al concetto di segretezza, ossia nessuno vuole che le proprie lettere vengano lette da altri, salvo che lui lo desideri. Il codice, che non era recentissimo, comunque ho sempre detto che i 2 codici, quello penale e quello civile, comunque sono stati strutturati molto bene, riteneva che all'epoca la corrispondenza, quindi la posta normale, non potesse essere letta. L'ipotesi classica era quella che arrivava la lettera strana del condominio e il custode prendeva questa bella letterina, la portava nella cucinina, accendeva il fuoco, c'era un po' di vapore, scollava la letterina, tirava fuori, leggeva, rincolava, rimetteva e poi tutto il condominio veniva a sapere le varie cose. Questa era anche una situazione che era degenerata con le notifiche degli atti giudiziari, cioè fino a qualche anno fa, soprattutto queste cose accadevano soprattutto nelle separazioni. Chi iniziava una separazione giudiziale mandava un atto tramite legale. Io non faccio diritto di famiglia perché secondo me non è una cosa, un pianeta a sé stante, ha poca volta a che fare col diritto. Perché voi leggete in quegli atti delle cose bieche, cioè che o il marito o la moglie ne avevano combinate in quei 5 anni di vita in comune, nelle 17 anni di comune, una caterva totale, no? Praticamente, ma poco ma cazzo fossero assassini e cose del genere. Arrivava questo atto notificato, è chiaro che il custode lo leggeva perché era aperto, dava un'occhiata, poi 3/4 d'ora dopo, dal sottoscala fino alle ultime mansarde, tutti sapevano che Tizio o Tizia era inguaiato. Poi che fosse vero o non fosse vero, chi se ne frega, quello arrivava. Adesso che gli atti arrivano, giustamente sono recapitati in busta chiusa. Il problema questi erano gli esempi classici della corrispondenza, perché c'era la violazione di corrispondenza perché qualcuno andava a ficcare il naso nella posta. Il codice, lo vedremo poi, l'ho detto quando arriveremo alla parte penale, ha utilizzato lo stesso articolo del codice penale per la violazione del segreto epistolare. C'è aggiunto sotto solo una piccola frase che dice: questa norma si applica anche a qualsiasi forma di comunicazione telematica o informatica. Vedremo la innovazione dei reati, la nuova legge sui reati informatici, poi del 94, ha portato una serie di novità di questo tipo. O ha introdotto una figura giuridica nuova, per esempio poi è stata la questione col software, quindi era impossibile, avevo detto, rubare un software, perché manca la materialità della presa. Poi il software è stato collocato nell'ambito del diritto d'autore, quindi la duplicazione di software è stata considerata anche penalmente perseguibile. In altre fattispecie, quindi o si è creato questo articolo apposta, nuovo, oppure si è integrato un articolo esistente. Un esempio di articolo nuovo è quello di accesso non autorizzato, permanente non autorizzato in un sistema informatico o telematico. C'è scritto lì, quindi è fatto apposta, è 615 termini, è fatto apposta per le nuove fattispecie. Oppure il legislatore ha detto ci sono altre fattispecie più semplici, come quella della violazione del segreto della corrispondenza, per cui non si spegne, così io riesco a commettere il reato anche se utilizzo un sistema informatico, la posta elettronica. Per cui vedremo, voi non potete accedere alla posta elettronica altrui, curiosare, smanettare, salvo che quello abbia lasciato lo schermo da 480-92 aperto, uno passa di lì, legge, poi là, che bella roba, no? Cose di questo ma capita, no? Poi vengono fuori. Comunque, queste situazioni vengono. Allora,
A maggior ragione, se voi utilizzate dei sistemi come la posta elettronica, eccetera, lì si sarà da distinguere se altri hanno potuto avere accesso a questo tipo di comunicazione e di informazione o se sia stata diretta ad un solo soggetto. Se voi mi insultate, e magari mi mandate anche una PEC che è ancora più incisiva, io vi posso denunciare, ma siamo tu ed io. Se poi invece questa possibilità raggiunge altre persone, se voi mettete anche una serie di altri destinatari per rafforzare il vostro concetto che io valgo poco, si passa veramente per l'ingiuria, si diventa diffamazione, eccetera, e quindi una serie di sanzioni. Quindi fate molto attenzione quando scrivete messaggini WhatsApp o cose di questo genere, perché voi non sapete chi legga queste cose. Voi magari mandate un messaggino che ritenete divertente a Tizio. Tizio lo riceve, però Tizio è regolarmente sposato con Caia, che è piuttosto rigida su alcune cose. Quindi questo potrebbe creare, poi Caia va a leggere, insomma, evitate, perché soprattutto oggi c'è anche la tendenza a far circolare un fracco di foto, di video, poi vedremo anche una casistica. Questo non è buono, non è bello ed è penalmente perseguibile. Qui cosa diceva? Ecco, vedete, la Cassazione, quella è abbastanza recente, i reati di ingiuria e diffamazione possono essere posti in essere via internet, come deciso da precedenti giudicati, eccetera, eccetera. Con la conseguenza che qualora si verifichi la fattispecie, quindi via internet, si sarà in presenza di un'ipotesi aggravata. Questo, vedete, riguardava una pubblicazione su una bacheca di Facebook. Mi pare che fosse la diffamazione trova il fondamento nella potenzialità e nella idoneità del mezzo di farlo. Qui era qualcuno che non aveva gradito l'associazione calciatore o roba del genere. Dica giovani, con la manina alzata. Cosa succede se si dice qualcosa di infamante ma che rappresenta la realtà? Del tipo si dice a un ladro tu sei un ladro. Allora, c'è una ripresa, quindi non vorrei esprimere, mi atterrò in parti stretti. Allora tu dici tu sei un ladro, sicuramente se il soggetto è condannato per furto, e oggi mi pare che quasi nessuno vada in galera per furto perché oltre i 4 anni e qualcosa, in teoria tu manifesti semplicemente quella che è la peculiarità, la caratteristica comportamentale di quel soggetto. Secondo me se quel soggetto, tu questa comunicazione la dici in giro, la comunichi, fai del cazzo e bao dicendo guardate Carletto è un ladro perché l'avevo visto rubare, roba del genere, infatti avevano esposto anche foto di taccheggiatrici o roba del genere, secondo me potreste anche incorrere in una situazione di questo tipo. Cioè una volta che è comprovato che è stato condannato con sentenza passata in giudicato, quindi tu non dici più questo è un ladro in senso dispregiativo, lo dici nel senso che è stato condannato e quindi per la giustizia nazionale o estera, quello che sia, è considerato un reo, qualcosa che ha fatto un reprobo. Ecco, allora questo sì. Ma muoversi prima è sempre estremamente pericoloso. E questo crea una caterva di problemi. Sì. Se non dice questo è sotto giudizio per... No, allora attenzione, lì poi diventa la comunicazione dell'informazione. Molte volte sono state rinviate a giudizio, soprattutto dei giornalisti, per aver riportato dei fatti e la parte che ha ritenuto di essere lesa ha sostenuto che questi fatti fossero ingiusti e non correttamente attribuiti alla stessa. Allora lì subentra quello che si chiama anche il diritto al dovere di cronaca, capire se tu stai descrivendo una situazione che è ufficialmente nota e che comunque può essere portata a conoscenza del pubblico, e quindi lo stesso potete farlo anche su Facebook, dite è successo questo, si sa che roba del genere, però rimanete sempre sul consiglio d'avvocato, non esponetevi mai troppo, cioè se riportate dei fatti, a maggior ragione riportate anche la fonte di questi fatti, perché nel processo per diffamazione, soprattutto diffamazione a mezzo stampa, la funzione è quella di dire io, se si tratta di un giornalista, dice io ho comunicato, ho manifestato delle situazioni di fatto che sono comprovate da altri giornali che l'hanno detto, relazioni o inizio di un procedimento penale, però non potete dire che siete stato condannato perché il processo è appena iniziato. Quindi poi sapete, dipende sempre dalla reazione della gente.
È vero che esiste il diritto all'oblio a un certo punto, no? Però considerata la celerità dei processi penali in Italia, il diritto all'oblio verrà fra 47 anni e mezzo, perché prima che si estinguono tutti i vari processi, e allora quando può ripartire l'azione penale per diffamazione, perché tu mi hai diffamato, nel momento in cui c'è la riprova che io non sono stato condannato, è sempre delicato e oltretutto ritengo che sia sempre una mancanza di eleganza. Quindi infatti... Quindi tipo quando in America mettono fuori i manifesti per i ricercati o le foto segnalate, ma se in America... quello è il diritto di cronaca. Sì, anche lì bisogna vedere, adesso vi ho detto che gli americani usano common law, quindi hanno un casus diverso, quindi c'è lo Stato della California, lo Stato del Kentucky contro versus Mr. Troberti, che è uscito con 2 bottiglie di Jack Daniel di bourbon sotto braccio quando avrebbe dovuto collocarle nel sacchettino di carta, perché è proibito uscire con la bevanda in pugno, no? Quindi ciuccio così e cose di questo genere. Mi raccontava un amico che ha lavorato in una città modernissima nell'area del Golfo, e lì è proibito, non puoi andare in strada ubriaco, mi sembra che è una cosa corretta. Allora, siccome c'erano dei soggetti abituati a tracannare abbondanti quantità di birra e di whisky, questi bevevano nei locali in cui potevano fare, poi si facevano venire a prendere dal taxi o dall'autista, proprio porta a porta, door to door, no? Nel senso che loro uscivano dal locale, si proiettavano a tuffo dentro la macchina, perché altrimenti se avessero percorso 3 passi e fossero stati bloccati dalla polizia, finivano in galera. Quindi queste situazioni sono sempre un po' così. Negli Stati Uniti, faccio un altro esempio. Per esempio, ho visto, aspetta, io insegno in Brasile l'altro evento, no? Tempo fa ero in Brasile il mese scorso e ha fatto vedere alla televisione che avevano arrestato un ex governatore, credo dello Stato di Rio de Janeiro, quindi non era un personaggio insignificante nell'ambito di questi enormi processi per corruzione. E lo accompagnavano dal carcere di Rio de Janeiro, dello Stato di Rio, lo accompagnavano a Curitiba, nel Paraná, dove sarebbe stato processato e interrogato dal PM che sta indagando, un certo di origine italiana, Moro si chiama, stava indagando su casi di corruzione, quello che ha fatto già condannare Lula e così via. E dopo guardavo il telegiornale, a un certo punto vedo questo signore che alla mia età, insomma, viene preso, esce ammanettato e viene caricato nel baule di una Volkswagen, mi pare una cosa del genere, nel baule, cioè no, generalmente sono giardinette, no? Non bauli quelli chiusi, una 3 volumi. Chiudono e la cronista, il giornalista, ha detto una cosa, ha detto, nonostante che lui fosse un personaggio di rilievo, ha subito lo stesso trattamento di tutti gli altri detenuti. Adesso voi immaginate, poi se voi vedete dei filmati delle Rete Globo, delle televisioni, io parlo in Colombia, no, ho lavorato qui. Comunque vedete, beccano qualcuno, lo arrestano e lo caricano, lo portano o in posto di polizia o in tribunale, ammanettato nel baule della macchina, e non è che siano sempre delle Range Rover, sono anche delle Fiat Punto, e nessuno si lamenta. Ma va colpito il fatto che ha detto, nonostante che questo fosse un personaggio di rilievo, poi dal carcere fino all'aeroporto ha viaggiato in queste condizioni. È venuto da ridere, no? Dico, voi lo immaginate in Italia? Adesso io dico, il rispetto, insomma, anche dei detenuti ci deve essere. Quindi vedete, mi rilascio alla domanda. Ciascuno Stato interpreta la norma un po' come ritiene, no? Però guarda voi, bullismo. Ecco, L'ingiuria e la diffamazione. Ingiuria e diffamazione. No, c'è una qualsivoglia genere di soglia, diciamo, di sensibilità. Lì poi dovete... Per esempio, se un soggetto in pubblico ripetutamente si insulta con altre persone però è ridendo, e poi cita in giudizio un'altra persona per le stesse parole. No, allora il reato, ritengo, io sono un teorico del penale, non sono un penalista pratico. Allora, io ritengo che il reato si apri, cioè la composizione di questo tipo di reati abbia 2 elementi caratterizzanti. Uno è la parte lesa,
il soggetto, no? Quindi se io ti insulto davanti ai tuoi compagni, che faccia la pirla, tanto milanese, termine squisitamente milanese, ridendo e tutti ridono, tu lo sai, non è un'ingiuria. Certo che se poi utilizza lo stesso termine nei confronti, soprattutto su un social, nei confronti di Tizio, che non è milanese, che non sta ridendo, è chiaro che a questo punto la mia battuta fatta in una certa maniera ha un'incidenza diversa e rilevante. Quindi dipende, uno dal soggetto che riceve l'elemento, e poi anche da chi oggi si è anche un pochino abusato, secondo me, della possibilità di fare critica. Si prende in giro, l'Alzheimer mi sta già colpendo, quando prendi in giro le persone, scusano, insomma quella cosa lì, no? La satira, esattamente. E quindi sai, dipende, il concetto di satira, infatti satira era uno che suonava con le zampettine da capo, girava in giro, quindi era già anche uno molto borderline. Allora è facile determinare che cosa, dove o quando si possa offendere o non si possa offendere. Quindi questo è il primo elemento caratterizzante dall'entità oggettiva dell'insulto. E l'altro elemento qualificante è dato dalla peculiarità di chi riceve l'insulto o di chi si è messo a conoscenza, oltre la parte lesa, dell'insulto. Ecco perché la differenza. Se ci ingiuriamo io e te per strada, siamo noi due, il discorso finisce lì, poi querele contro querela, cosa del genere. Ma certo che se io in quest'aula dico, ecco lui, il vecchio avvinazzato, non è cambiato di tutti i colori e roba del genere, è chiaro che l'offesa è molto più grave, diventa diffamazione, perché davanti a tutti sto dicendo una serie di fatti. Poi ci vedremo eventualmente in tribunale in cui cercherò di dimostrare che notoriamente tu ti alleni in piscina nelle vasche del Barolo anziché nell'acqua della piscina, però sai, questo rimane nella dinamica dell'accusa e della difesa fra le parti. Però l'elemento essenziale è quello. E siccome, tornando a quella sentenza dell'uso di Facebook, della bacheca, siccome voi non avete idea di chi vedo con la faccia, vi raccomando ragazzi, fate estremamente attenzione, c'è anche un'altra prerogativa. Esiste una legge in Italia, adesso poi diventerà da maggio una normativa europea ulteriormente incasinata, che si chiama legge sulla privacy. Quindi voi non potete utilizzare i dati, e il dato, studieremo, il dato consiste nell'identificazione di un soggetto, alcune cose, ci sono dati cosiddetti sensibili, sono quelli che riguardano alcune particolarità estremamente delicate della vita sociale, sono quelli che sono nati dopo il processo di Norimberga, per cui tutto quello che riguarda ad esempio la fede religiosa, l'appartenenza a partiti politici, sindacali, dati sanitari, roba del genere, per essere trattati, cioè quindi per essere elaborati in qualsiasi forma, richiedono un consenso specifico e sono estremamente delicati. Non è che anche gli altri dati non debbano essere trattati bene, ma questi per il loro trattamento richiedono il consenso scritto, poi insomma si vedrà, per un altro, lo esamineremo di volta in volta. Quindi anche in quest'ambito fate molta attenzione nel pubblicare foto e fotine, perché al di là del fatto che molte volte a me capita di vedere amiche o amici che pubblicano le foto della famiglia o dei bambini piccoli, evitate, perché c'è sempre qualcuno che riesce a estrapolare da queste cose, utilizzare foto per scopi non particolarmente felici. Quindi abbiate un rispetto, un uso di questi sistemi, soprattutto delle foto e dei video, estremamente delicato. Domande? Bullismo. Il fenomeno del bullismo c'è sempre lì. Allora, appare sempre sul lo stalking, perché io ho dovuto lavorare di corsa per sintetizzare, quindi ho Ciappani preso un altro fare, ho aggiunto, abbiate pazienza, la forma non è molto elegante, ma si migliorerà col tempo e con gli anni, no? Allora, che cos'è il bullismo? Il bullismo è una situazione estremamente diffusa che di solito riguarda i giovani, però attenzione che non riguarda solo i giovani, perché si parla anche del famoso bullismo nell'università, bullismo nell'esercito, cose di questo genere, cioè investe anche dei soggetti adulti che esercitano delle forme di violenza. Indubbiamente il bullismo del giovane, salvo casi abbastanza rari di violenza diretta, pestaggi feroci, l'altro giorno mi pare che 2 ragazze, una ha picchiato ferocemente un'altra, non so per quale motivo, o per il ragazzino o perché era grasso, insomma, cose di questo genere. Quindi il bullismo comunque è un'attività comportamentale di un soggetto
che crea dei grossi problemi. Perché crea dei problemi? Innanzitutto perché il bullo è disturbato. Adesso poi qui vi sono delle varie teorie, spiego anche perché parleremo del bullismo, del cyberbullismo, no? Perché allora, questo soggetto tende a domina un branco, cerca di fare il maschio alfa o la femmina alfa, no? Gli elefanti non sono controllati da un maschio alfa, è un'elefantessa che controlla il gruppo, quindi non è detto che siano solo i maschi alfa, ci sono anche le donne alfa. Bene, allora con questa serie di atteggiamenti il bullo attacca normalmente un soggetto rendendogli la vita estremamente complessa e difficile. Se voi riflettete un secondo su quello che vi ho detto sullo stalking, e vedete che vi ho detto che lo stalking è qualcuno che perseguita un'altra persona identificata, ecco una cosa che non vi avevo detto parlando dei serial killer, che la peculiarità la differenza tra il serial killer e lo stalker, terminando che poi il serial killer ammazza e lo stalker anche, è data dal fatto che il soggetto, virgoletto, o meglio ancora l'oggetto del desiderio dello stalker o dello stalker è uno. Io perdo la testa per lei perde la testa per lui e così via. Cioè quel soggetto lì, gli altri non mi interessano. Vedete gente che è stata, magari ha avuto delle brevi relazioni con qualcuno e continua a perseguitarlo, ma non è possibile. Uno va in giro per strada, io mi ricordo che una delle regole auree che mi aveva insegnato mia madre quando ero giovane, che piangevo, perché sono stato anche giovane, piangevo anche d'amore, mi diceva guarda che il mondo è pieno di donne come quella, no? È vero che in questo momento il soggetto non lo capisce, non lo percepisce, però la regola aurea è quella, che poi è stata ribattuta, io mi ricordo un mio amico discutendo in tribunale con la separazione della moglie, ha detto senti, sarà anche vero che tu eri la migliore donna del mondo, ma cavolo, come ci sono milioni di uomini meglio di me, ci saranno anche milioni di donne meglio di te. Si sono riconciliati, non so perché, ma un po' non lo fa. A volte le reazioni, ma lì c'è l'interattività dei soggetti. Dicevo, quindi lo stalker ha quell'obiettivo lì. Quella persona, esclusivamente quella persona, tant'è che ne scava proprio intorno, impedisce di avere relazioni di vita, di lavoro, cose del genere. Serial killer, no? Il serial killer decide che oggi mi vanno bene le femminucce magre, alte, bionde, con gli occhi azzurri o i maschietti antimetà e va in giro. Lo vedete, la televisione è piena di film sull'argomento. Quindi intercetto lei, è fatta. E l'aspetto fuori dal supermercato. Mentre la tengo d'occhio, lei esce dal supermercato e arriva il suo ragazzo, che è una specie di armadio di 1,90 m, 82 con un pitbull feroce. Quindi a quel punto dico, no, cambio. Non è che io vado a casa e mi metto a piangere perché no, mi vado intorno e faccio, quella che arriva adesso col sacco della spesa va benissimo. E quindi prendo lei. Allora, la reazione, il serial killer, omicidio seriale, vogliamo dire, che può essere anche breve o lungo così, può cambiare tranquillamente l'oggetto della propria pulsione. Basta che abbia quelle caratteristiche, quelle peculiarità, chi lo vuole maschio, chi lo vuole femmina, chi lo vuole alto, chi lo vuole magro, così, chi giovane, meno giovane, è indifferente. Lo stalker no. Il bullo, stessa scena. Ecco perché c'è un avvicinamento fra il comportamento del bullo e il comportamento dello stalker. Per il bullo prende di mira qualcuno, uno di solito, due. Io non ho figli, purtroppo, non so, vedi, purtroppo forse. Ma sicuramente se avessi avuto dei figli, maschi o femmina che fossero, all'età di 6 anni entravano in un'ottima palestra di Aikido e ne sarebbero usciti, all'età di 30 anni, con cintura di 47° grado nero, anche nella vita, perché no, sembra giusto, no? Ognuno deve imparare a difendersi, poi in certe situazioni, perché il bullismo tende a soffocare ogni attività e quindi a mettere la vittima in una posizione di frustrazione completa. E più a volte ci si mette anche il fattore fisico, perché non sempre, anzi quasi sempre il bullo non è che sia un soggetto particolarmente intelligente e sviluppato, no? Usa la forza fisica. Allora, a maggior ragione, se qualcuno ha detto 2 sberle, e il discorso è finito lì. Però, perché vedete, c'è anche il teppista. Ma il teppista è già... il teppista tende a fare rebelotto, sto usando un termine come casino senza l'accento, no?
perché è indifferente, il tepista da stadio va allo stadio per sfogare queste sue pulsioni, questa sua violenza sicuramente, ma in gruppo, non dico che sia giustificabile, dico che però è distinto dal bullo, perché il bullo tende a voler essere il capobranco e tende a mettere situazioni. Vedete che siccome questi fenomeni si stanno ripetendo e aumentano sempre di più, siamo arrivati a questi eccessi, ma non eccessi, neanche tanto eccessi, no? Cioè hanno beccato questi qua che di sera, ma quando ero, mi ricordo tantissimi anni fa, quando avevano messo i primi campanelli nelle case, c'era qualcuno che andava con il nastro adesivo, quello grosso, proprio quello da pacchi, e schiacciava, riusciva a attaccare. Adesso sai, devi schiacciare video, pacchi, accendi, ti senti lo senti. Ma a quell'epoca lì c'era qualche imbecille che faceva anche queste cose. Erano altri tempi, altre cose, no? Ok, terza scena, perché parliamo anche del bullo, perché voi potreste anche non essere stalker, però secondo me potreste essere anche di bulli, cyberbullying. Adesso il fatto che il bullismo identifichi un soggetto di minore età, cosa del genere, è un classico. Però può anche darsi che il bullo di età maggiore sia una sottospecie qualificata dello stalker. E quindi si ricorre a tutte le forme di stalkeraggio, di cyberstalking o di cyberbullying. Ed è molto pericoloso. Sapete perché è molto pericoloso? Perché guardate che è un fenomeno non solo maschile, il cyberbullying, è un fenomeno anche molto femminile. Perché chi riceve l'offesa, chi riceve l'aggressione, tendenzialmente non ha molti strumenti per difendersi, perché viene immediatamente isolato dall'intero branco. Branco intendo dire dalle sue relazioni, branco come comunità in cui vive. Se il bullismo è diretto, ci incontriamo nel corridoio, discutiamo, ci sono tutti in tono, ma tanti film, no? Li avete visti, queste scene. Vabbè, questo reagisce, può subire, va a casa, piange, si lamenta, un bel giorno va a scuola, fa karate, torna a casa, va bene. Ma se voi cominciate a isolare questa persona insultandola, utilizzando i social, ci sono i casi in cui, soprattutto delle ragazze, sono state spinte al suicidio. Tu sei brutta, tu sei telebran, tu sei qua, tu sei là. Questo non ha nessuna corrispondenza con la realtà, molto probabilmente. Poi a me capita di vederle, dico, ma non è possibile che delle ragazze belle, diverse intelligenti, eccetera, siano arrivate al punto di essere costrette, sono spinte al suicidio perché non reggevano più questa situazione. Non entro nel discorso della famiglia, della scuola, della sociologia della scuola, poi parliamo accennando brevemente ai tipi di reattività. Però è indubbio che vi è una responsabilità sociale. E non è solo la responsabilità del bullo capo, della bulla capo, vi è anche una responsabilità di tutti gli altri che partecipano a questo gioco al massacro. Ricordatevi che Hitler è andato al potere spinto dalla folla, dal popolo. Stalin è andato al potere con l'uso della polizia. Il popolo non era molto convinto, tant'è che ha usato i vari sistemi di polizia, per cui poi ha liquidato quei 20 milioni di persone che gli davano noia e il discorso è finito lì. Tanto sono in tanti, diceva lui. Stalin diceva, ha fatto una sezione in un congresso, adesso non mi ricordo quale, forse nel 1932-33, del partito sovietico, ha dichiarato che il problema molte volte è l'uomo, quindi se tu elimini l'uomo elimini il problema. L'assioma perfetto, no? Hitler, c'è una bellissima pubblicazione sul consenso di Hitler. I migliori storici sul nazismo sono gli inglesi, un po' perché gli inglesi sono abbastanza seri, nel senso scrivono bene e si documentano molto bene e poi sono anche abbastanza settici, pur avendo vinto la guerra ne hanno subito anche pesanti conseguenze. E c'è questo studio molto bello che analizzava il perché il nazismo avesse raggiunto quei livelli di riconoscimento e di accettazione della gente. C'è molto da fare, voi guardate il famoso film della Rosenthal sulla riunione di Norimberga del 38. Ragazzi, c'erano milioni di persone per strada, uomini, donne, bambini, e stessi che avevano la zappina. Quindi c'era questa incidenza e quindi c'era anche l'appoggio
volente, a volte non neanche sciente, molte volte di tutta la gente si lasciava coinvolgere. Adesso quello ha causato i suoi 60 milioni di morti della seconda guerra mondiale, però se il bullo agisce in compagnia della sua claque, della sua squadra, non ammazza 60 milioni di persone, però ne ammazza una che è lo stesso, è molto più importante. Quindi l'utilizzo di questi strumenti è pericolosissimo, e fate attenzione, perché poi i limiti, se voi aderite, insomma, succedono delle cose, adesso ci sono dei reati particolari, c'è il reato, probabilmente verrà modificato il caso del DJ, la storia Cappato, ma sono dei reati di istigazione al suicidio. Il fatto che dovrebbe esserci anche una questione etica, morale e personale estremamente accentuata, ma sai, oggi i valori morali sono in continua evoluzione, quindi scompaiono, riducono, vanno. Però tenete presente quindi che si può ricorrere alla violenza utilizzando questi sistemi. È vero molte volte che è difficile magari risalire e beccare chi l'abbia fatto, chi l'abbia commesso, però insomma, si lasciano tracce in questo mondo, no? La polizia postale italiana non funziona bene e quindi possono risalire, possono identificare, possono fare. Allora dicevo, perché io mi interesso del bullismo, come dicevo, perché il bullismo è un prodromico a un comportamento di possibile stalking e quindi ci può essere una tendenza del soggetto a portato a compiere dei reati o dei crimini. Voi evitate di giocare con queste cose, ve l'ho detto, sia per questioni semplicemente di diffamazioni, querela, quello che era, ma anche perché evitare cioè usando un po' la testa, voi siete adulti ormai, il discorso è quello, per i giovani cittadini. Stavo guardando tra l'altro noi abbiamo questa legge italiana che ha dato una definizione esatta, vedete, dice quindi pressione, aggressione, molestia, ricatti, ingiuria, denigrazione, diffamazione, furto di identità, alterazione, acquisizione illecita, manipolazione e chi più ne ha più ne metta. Qui nasce un problema, non sono posto io su questo, dei limiti della punibilità. Voi sapete che, come c'è il diritto di voto, un soggetto è punibile con la maggiore età. Però io ho notato, credo che questo debba essere un argomento che forse i prossimi legislatori come dovrebbero valutare un pochino, perché ci sono un 17enne tendenzialmente non ha molta io ho 17 anni e 11 mesi e ammazzo qualcuno, non so se possa essere giustificato semplicemente perché la norma ritiene che, cioè certi comportamenti oggi vedete purtroppo, leggete di ragazzini che vengono usati come pusher, no? Potrebbero essere utilizzati anche come killer se fossero un pochino più di età un pochino maggiore, cose del genere. Quindi quello che secondo me è molto grave nel bullismo e soprattutto nell'utilizzo ormai di questi sistemi di cyberbullismo è che questi ragazzi vengono educati al compimento di situazioni di reati che poi semplicemente per un dato anagrafico passano dall'essere presi a sberri in teoria, cosa che non avviene mai nelle famiglie, alcune volte sarebbe opportuno che avvenisse, salvo poi che intervengono passano poi da semplicemente comportamenti così di esuberanza giovanile, passano a atteggiamenti di criminali fatti. E la diffusione sempre maggiore di tali sistemi sta creando una rete di bullismo indiretto che secondo me è molto grave, perché voi scoprite che nell'altra aula stanno utilizzando WhatsApp per insultare qualcuno o fare. Quindi risulta a conoscenza, voi dite ma perché se lo fanno loro perché non lo posso fare io? E così via, no? Quindi ci vuole un pochino sempre di controllo in queste cose. Però comunque questa norma italiana quantomeno ha ben identificato, vedete, tutto un insieme di fatti. Ecco, qui riguarda il nostro discorso, il problema, si legge? Sì, gli access provider, i cache provider e gli hosting provider. Saltiamo un attimo, andiamo su questa. L'avete seguita o no? Questa storia di Google?
Allora, l'episodio è nato da una pubblicazione fatta mi pare su Facebook o qualcosa, degli studenti che avevano filmato un loro compagno di scuola Down, e poi l'ha trattato non particolarmente bene e hanno fatto circolare il video. Allora l'associazione dei familiari dei Down più la famiglia diretta del bambino eccetera aveva presentato denuncia ovviamente contro i bulli che avevano fatto sta roba, sti idioti, perché a un certo punto si può essere solo imbecilli, ma in più avevano chiesto anche la condanna di Google sulla base del seguente ragionamento: tu non puoi permettere che avvengano queste cose sui tuoi sistemi. E qui c'è stato nel primo tempo mi pare che il Tribunale di Bergamo avesse condannato, la Corte d'Appello di Milano ha mandato assolto e poi anche la Cassazione li ha mandati assolti su un principio che era già, io l'avevo già espresso, lo leggete anche nel manuale di accompagnamento al corso. Cioè, il problema è questo: quando è che un provider, per esempio, è responsabile di ciò che viene immesso in rete? È evidente, cioè faccio un altro salto indietro. La questione su Google era partita non tanto sul fatto che Google come non potesse controllare tutti i miliardi di messaggi che arrivassero, quanto avevano utilizzato, se ben ricordo, sul fatto che Google avesse a Milano, in Italia, pochi soggetti che filtrassero queste cose, mentre il centro, il cuore pulsante era in Irlanda. Se ben ricordo era una delle varie argomentazioni. Per cui diceva, se tu avessi avuto un sistema di filtraggio più efficiente, probabilmente non sarebbe successo. Comunque invece il Tribunale, poi la Corte di Cassazione, aveva detto che, e questo lo vedremo poi bene studiando la parte della criminalità informatica, diceva che non è possibile, sono due i casi in cui l'host ha la responsabilità, ed è determinata dal fatto nel momento in cui lui ha la visione di quello che sta accadendo e non interviene, allora sì, oppure nel momento in cui gli è stato segnalato di intervenire per bloccare o cancellare, è cosa che lui non ha fatto. Sono gli unici due ipotesi. Ed è anche, secondo me, anche una sua logica, perché è impossibile filtrare, per esempio, immaginate voi quanti sono gli utenti di Facebook o di WhatsApp. Cifre elevate, no? Bene, allora a questo punto diventa impossibile per il provider controllare e fare. E quindi la responsabilità ricadrà direttamente su chi poi ha compiuto l'atto. Qui c'era la sintesi del processo. Fermo restando che poi in questo caso, poi lo vedremo anche noi, fate molta attenzione perché ci sono due violazioni, vi ho detto. Una è quella sulla querela, quindi la diffamazione o diretta, e poi comunque c'è anche la violazione del diritto d'immagine, la violazione della privacy del soggetto che si incastra. Quindi, vedete, quindi non è possibile attribuire all'host provider un obbligo per impedire i reati commessi, mancando tra l'altro non c'è una norma che lo dica. Premesso che se vi fosse una norma che dicesse una roba del genere, credo che qui ci sarebbe un conflitto di competenze spaventoso. Noi vedremo, trattando della parte penale, un po' il cyberspazio per i crimini, perché l'esempio che noi studieremo sarà il caso particolare della pornopedofilia via internet. Generalmente succede questo, cioè l'immissione dell'immagine pedofila avviene per esempio in Russia o in Cina o l'accidente dove volete. Il server è nelle Antille e viene scaricato in Italia, e quindi ci si era posto il problema di dire ma esiste una norma universale che è il locus commissi delicti, cioè dov'è che vi è avvenuto il reato. Io esco di casa armato, vado per strada e sparo a mia moglie o alla mia ex moglie. Ho sparato a Milano, lo uccido a Milano. Io mi procuro l'arma a Milano e vado a sparare a Roma e uccido qualcuno a Roma. Allora dov'è che è iniziata l'azione criminosa? Per il nostro ordinamento l'elemento fondamentale è qual è il reato di maggiore importanza?
l'omicidio. Quindi a quel punto, che se, ove io mi sia procurato l'arma, è inferiore, è dipendente poi quindi potrà essere un aggravante o meno, il possesso d'armi illegittima o gufo, però comunque se ho sparato a Roma il processo si farà a Roma, se ho ucciso a Milano il processo si farà a Milano, se uccido a Miami, come è successo con Versace, qualcuno sarà processato dalla corte di Miami. Ma nel cyberspazio chi è responsabile? E questa è una lacuna che dovrà essere risolta. Credo che le organizzazioni tipo l'ONU o roba del genere ci stiano già lavorando e dovrebbero lavorarci un pochino più alacremente. E questo è valido anche per tutti i trasferimenti di denaro illecito e il riciclaggio di denaro sporco. Non guardiamo soltanto le immagini pornografiche. Vedete come si trasferiscono denari da A a B, da C alle Cayman, giorno indietro, e alla fine sono denari ripuliti. Quindi anche in questa situazione regnava il legislatore italiano, è dimostrato all'altezza, ha promulgato una norma per cui dice indipendentemente da dove sia iniziata questa azione, Cina, Russia, Italia, non mi interessa, chi abbia messo, indipendentemente da dove si trovi questo benedetto server, se io vi becco qui in Italia a scaricare, a utilizzare, a visionare queste cose, io vi faccio un paiolo grosso così, applauso e ve lo faccio. Quindi ha stabilito una norma precisa che il locus, il famoso forum delitti, non mi interessa, anche se l'azione è grave è entrata all'arte, se qualcuno ha inserito in un altro paese le immagini, le foto, in teoria dovrebbe essere lì il nodo centrale, no, dice qui. E questo segue anche una sua logica, perché senza arrivare a queste situazioni assurde e orribili, voi vedete un po', ci sono dei paesi che, per mio grande dolore, non tollerano l'alcol. Quindi se io pubblico, non dico foto di fanciulli in bikini, ma se io pubblico un elenco del catalogo dei vini piemontesi, io sono piemontese, in un paese in cui la pubblicità dell'alcol è totalmente proibita, commetto un reato. Quindi vedete, l'uso di questi sistemi deve essere attentamente utilizzato e controllato. È un po' come la storia dei domini. Se voi dovete creare un dominio nuovo, studiatelo bene. Studiatelo molto bene, perché quella parola, cioè, mi pare che sia successo anche per un film su un cartone animato della Disney, e hanno dovuto modificare il nome del personaggio femminile della polinesiana perché poteva avere, in italiano poteva avere un significato diverso dal significato così via. Quindi bisogna fare molta attenzione, perché l'utilizzo del sistema può creare dei problemi. Quando vi raccontavo che il mio amico ingegnere ha iniziato a lavorare a Dubai, questo gruppo di informatici di altissimo livello, ne aveva 500 sotto, questo carrella, si è trovato a dover risolvere per esempio anche un problema molto semplice del nome, del dominio e di tutto il resto, perché non fosse in contraddizione con scelte politiche, religiose di tutto il mondo. Voi capite come Amazon, quell'altro, non vuole fare pubblicità a quel sito, comunque hanno dovuto adottare, non solo, ma sono andati a caccia in giro di tutti i siti e i domini che più o meno potessero essere identificabili con quelli, li hanno pagati e li hanno comprati per la tranquillità. Adesso questa è stata un'operazione commerciale molto corretta, molto pulita. Poi immaginatevi se voi utilizzate i vostri sistemi e sparate notizie a destra e a manca insultando me o gli altri. Se insultate me vi aspetto fuori e la risolviamo alla rusticana, non io. Io porto il mio pitbull e poi vedete subito. O nessuno guardi il 1748. Adesso abbiamo quasi finito. Quindi vedete, quindi ha prevalso la libertà della rete rispetto alla libertà dalla rete. Quindi un altro giudicato. Ah sì, viene anche interessante. Praticamente il gestore di un sito internet aveva ospitato un commento dell'istituto diffamatorio nel suo spazio. Il tribunale aveva sotto l'imputato, la Corte d'Appello ha detto no, è responsabile perché aveva la notizia, aveva la visione di quanto sta succedendo, e infatti la Cassazione l'ha applicata e ha detto non è tanto per il fatto che ci fosse scritto quello, perché tu non eri responsabile,
ma per il fatto che tu non l'hai cancellato online, che avresti dovuto intervenire e cancellare. No, vabbè, qui brevemente, se no perdiamo. Bullismo, quali sono le sanzioni del bullismo? Non esistono delle sanzioni penali per il bullismo, ci si rimette semplicemente al concetto di scuola-famiglia, cioè le scuole dovrebbero, negli Stati Uniti ti espellono da una scuola. Ecco, la differenza tra gli Stati Uniti e l'Europa è che normalmente se tu vieni cacciato con disonore dai Marines difficilmente ritornerai a fare il militare, se vieni cacciato con disonore da un college difficilmente altri college ti prenderanno, quindi hai la vita rovinata. In Italia, voi mi spiegate come possa una scuola, il penso di una scuola, intervenire nei confronti di un bullo? Già oggi ci sono queste situazioni, ci sono i genitori che vanno a testare ferocemente gli insegnanti. C'è solo da sperare che diventi una forma diciamo, di educazione sociale, familiare, che si intervenga su questi soggetti. È vero che poi finita la scuola, però il danno che viene fatto alla vittima è grave, è gravissimo, perché queste ripercussioni, queste violenze psicologiche nell'età evolutiva si ripercuoteranno per tutta la vita. Questo soggetto ne soffrirà, sarà disturbato, oppure a sua volta avrà delle reazioni contrarie. E mentre il capobranco potrebbe passare allegramente da una forma di bullismo a forme di violenza maggiore, entrare nella criminalità organizzata e così via. Femminicidio, ragazze, cos'è il femminicidio? Allora, due cose. Innanzitutto perché l'abbiamo chiamato noi femminicidio. Comunque il femminicidio è un omicidio di genere. Tutto era nato in una situazione perché la Corte Interamericana aveva dichiarato, era un caso di Ciudad Juárez, come purtroppo sapete, al border confine Messico-Stati Uniti c'è una lotta ferocissima dei cartelli della droga. Quindi prendere, scomparire, affettare, uccidere, torturare, fare cose. Ed c'è stato il caso di un migliaio di ragazze che sono scomparse. Qui erano finalmente riuscite, qui si parla di 4.500 donne a Ciudad Juárez torturate e uccise, 4.500, è un paese, non è un caso isolato del serial killer, no? Qui è un progetto portato avanti. Vabbè. Comunque è stato portato avanti questo processo perché erano riusciti a identificare, mi pare, 4 ragazze che erano state seppellite in un campo di cotone. E da qui è iniziato tutto il meccanismo per cui si è arrivato finalmente a definire che la violenza sulle donne fosse un reato universale. E da lì si è avanzato, si è andato avanti, quindi anche il nostro ordinamento giuridico ha riconosciuto il femminicidio. Ora, di per sé stesso, non è che il femminicidio sia diverso dall'omicidio. Cioè io ammazzo un essere umano. Il problema del femminicidio è legato al fatto che la violenza è particolarmente attuata e diretta su questo genere. Ecco perché si definisce omicidio di genere. Perché la vittima, in teoria, può essere uno o l'altro, non cambia molto. Maschio o femmina che sia, se ammazzano me, creano un lutto, probabilmente. Un danno, probabilmente. Qualcuno non lo sa. Lo stesso se uccide una donna. Solo che questo comportamento criminale nei confronti delle donne è stranamente caratterizzato dalla peculiarità femminile. Cioè io l'ammazzo perché è donna. È raro che io dica l'ammazzo perché fa parte della cosca mafiosa, fa parte della camorra di o di un'organizzazione criminale. Quello è un caso diverso. In quel caso lì io non uccido la donna in quanto donna, uccido quella donna in quanto sta gestendo per conto del padre o del marito l'attività criminale. Quindi il genere in questo caso scompare. Ma nelle altre situazioni invece c'è, vedete, e quindi è diretta, non c'è una ritualità. Il femminicida, purtroppo, come abbiamo visto in questi casi, sa benissimo chi è la sua vittima e si concentra su quella vittima. Ecco perché c'è una commistione tra stalker e femminicida. Perché questi giornali, vedete purtroppo, no? Cioè la vittima non è che venga uccisa per strada perché è donna, allora sarebbe uno psicopatico, anzi un delirante.
Cioè vedo una ragazza con i capelli rossi, vediamo là, cioè, pam pam l'ammazzo perché ha i capelli rossi o perché ha i jeans stracciati sulle ginocchia. Quello è uno squilibrato, pazienza. No, qui il fenomeno è legato al genere, perché è una donna, e io ammazzo quella donna lì. Perché nella mia mente bacata e contorta c'è una serie di situazioni. Ed ecco perché nel 90% dei casi di femminicidio c'è un percorso precedente di stalker. Ed ecco perché dico fate molta attenzione, perché lo stalker può aver iniziato questa serie di attività anche utilizzando sistemi social o robe di questo genere. Poi il grande problema purtroppo è che la reazione del giuridica è sempre lenta. Se una, a parte il fatto che molte donne non denunciano per una serie di fattori, io credo che molte non denunciano per paura, perché hanno paura di essere picchiate ulteriormente. In ogni caso, loro, avete notato, la peculiarità è questa: il tizio, l'assassino, il femminicida, magari è stato anche in galera per un certo periodo, quindi ha avuto l'ingiunzione a non avvicinarsi a 500 metri dalla casa della vittima, una roba del genere. Ma secondo voi, a uno che è così fuori di testa, l'intimazione di girare all'angolo e avvicinarsi funzionerà nel 10% dei casi, perché vabbè, poi se si ravvede dice sì, ho esagerato. Ma chi è decisamente spinto alla soluzione finale, in questo caso, non interessa. Tant'è che in molti casi ammazza, leggete, no? Ha ucciso la ex compagna o la donna quando a 2 mesi dal rinvio a giudizio. Cioè il tribunale manda un avviso di garanzia, dice attenzione, adesso ti vieni, subirai un processo per stalking. Quindi il 17 di marzo tu sarai chiamato davanti alla sezione penale di Milano, eccetera. Questo tranquillamente, ragazzi, l'11 di marzo ammazza, spara, uccide, accoltella, bastone, uccide e poi si ammazza, quasi sempre. C'è stato quel caso tragico l'altro giorno, no? Quello che ci sono anche le figlie. Ci sono delle situazioni poi, la mente folle, no? In cui, questo è sempre maschile, in cui si uccidono i bambini per punire la donna. Qual è la forma più violenta che si possa attuare su una donna, su una madre? Uccidi i bambini. Quindi questo uccide i bambini. Poi spara anche, ma tanto se ne frega, dice, no? Però intanto questa persona, il caso di questa povera donna che è uscita, era gravemente ferita, è uscita dal coma, immaginate la vita di questa persona, 2 figlie uccise per quel squinternato lì. Se si è ucciso lui poteva anche darsi fuoco, poteva avere la candeggina, poteva fare tutto quello che voleva, no? Ma non... Quindi vedete, è proprio la gravità di questo reato è determinato da questa situazione, dall'identificazione di quel soggetto. Poi qui c'è delle analisi sul quali sono le motivazioni, ma le motivazioni davanti a situazioni come queste servono a poco. Un po' perché vi ho detto che molte volte l'assassino si uccide, quindi il reato si estingue per morte del reo, amen, no? Eccetera. Ci sono anche dei casi in cui c'è una distinzione fra il comportamento dello stalker e poi dell'assassino. Sono quei casi di impeto, l'assassino di impeto, di rabbia, no? Discuti con questa persona, questa qui per l'ennesima volta si senti, se no, togli dei piedi, lo scatto di ira la prende la strozzo. Oppure si rifiuta di... Però in questo caso io ritengo non sia più tanto un omicidio di genere quanto sia un omicidio di partner. No? Nel senso, c'è una tale relazione che perdo... Poi anche qui si discute se esiste veramente il raptus o non esiste. Sai, qui poi la mente umana, poi c'è spazio amplissimo per gli psichiatri, gli psicologi forensi, tutto quello che volete. Ci sono anche i lucidi intervalli. Voi sapete che molte volte ci sono delle donne che ammazzano i figli e rimuovono il fatto, non si ricordano realmente. Ci sono quelli che fingono e poi se lo ricordano, ma molte altre non... Comunque in ogni caso c'è un disturbo a monte e la punizione comunque se la porteranno sempre dietro queste persone, perché è una punizione morale talmente forte che non viene superata. Mentre negli altri casi, sì, ci può essere la rabbia, però la rabbia
insomma qui c'è una discussione sul raptus, quindi lo scatto violento, no? E nei casi di femminicidio gioca poco, gioca l'esasperazione, quello che si chiama ruminare della situazione, no? Mentalmente, continua a ripensarci, a fare così. E quindi vi dico, ci può essere il rischio che voi utilizziate giocando, spingendo cose di questo genere, magari qualcuno per emulazione, perché poi ci sono molti casi di emulazione, per emulazione veda che tu ti comporti così con Francesca e lui comincia a comportarsi con Paola, con la differenza che poi Paola reagisce in un'altra maniera, lui improvvisamente la sua vera natura viene fuori, come chiami feroce, no? Dipende da come è educato. Io ritengo che molta istintività, molta genetica ci sia, no? E quindi in quel momento scatta qualcosa per cui viene il soggetto, viene identificato il fatto. Questa è un po' la lezione. Credo di aver affrontato tutti gli argomenti. Sì. Spero di non avervi annoiato, però riassunto, oggi volevo parlare bene delle donne perché sono fondamentali, essenziali nella vita umana e che purtroppo sono soggette a queste situazioni. Nello stesso tempo, visto che ragazzi voi siete degli ingegneri, fate attenzione a giocare con tutti questi sistemi, con i social nuovi. Poi affronteremo nella sede dell'area penale meglio tutto. Però insomma, vedete un po', regolatevi e soprattutto fate attenzione, ve l'ho sempre detto, perché voi potenzialmente siete degli hacker e un pochino degli stalker, no? Quindi imparate a distinguere bene qual è la discriminante, perché hacker è normale, verificare dentro un altro, riuscite ad accedere a qualcosa come mettervi la torta al cioccolato lì, riesci a mangiarla con le mani anziché con un cucchiaino, 30 secondi viene fatto. Va bene, io direi che per oggi è andato.